sulla Vesi. Queste isole si chiamavano le Celebes, ma il loro vero nome in Indonesia è Isole Sulawesi. Nelle isole Sulawesi esistono 15 danze per darvi il benvenuto. La danza è tutta la vita, una danza acquatica. L'isola è posata sull'acqua. L'acqua e la terra si dividono lo spazio e le case galleggiano sull'acqua che scorre. Come una foglia, il fanciullo segue la corrente del fiume e si adegua al suo ritmo. Nelle isole Sulawesi, la danza rappresenta il legame quotidiano, la vibrazione che unisce tutte le manifestazioni della vita. Danzare prima ancora di imparare a parlare. Sulawesi, l'isola della fraternità, dove il più grande dei bufali è sempre amico con il più piccolo dei bambini. Le anime dei bambini ritornano sulla terra sotto forma di rugiada, producono un'influenza benefica e rinfrescano i campi. L'isola non è che un riflesso del cielo. Anche lassù vi sono dei campi come qui, e ciò che vedi brillare nella notte come fossero stelle, altro non sono che germogli di giovani piante che pendono verso di noi. Terra, madre mia cara sorellina, porterai molto riso in covoni alti e grassi. Ti sento vivere, mio bel campo dalle grasse spighe, mia cara amica, la Dea Sri ti ha benedetta. Thank you.
Nelle isole Sulawesi i gesti del lavoro sono ritmici e la fatica è gioia. I gesti del lavoro diventano gesti della danza, uno stesso respiro. Colui che compie il suo gesto in accordo con se stesso raggiunge la plenitudine. L'uomo totalmente concentrato sul lavoro, adatto alla sua natura, raggiunge la perfezione. Tra il giorno e la notte, dissolviti nella bellezza. Le isole Sulawesi sono sempre avvolte nelle nebbie. Paese impreciso, commosso, sempre più sottile.
I fanciulli giocano come uomini e gli uomini si divertono come fanciulli. Gli stranieri ignorano la gioia nascosta qui, nel fondo del mio cuore. Ascolta il canto d'amore dei cormorani. Il Julang e la Noa, il piccolo bufalo selvatico, si parlano e si rispondono. Giocano a farsi paura. Ah.
Prima della noa, il costui era sull'albero. Il lemuriano Cuscus è qui da tanto tempo, prima ancora dell'apparizione delle scimmie. Per sopravvivere, ha imparato a vedere anche di notte. È uno degli animali più vecchi del mondo. I babi russa. I denti del babirussa maschio crescono al rovescio, scolpiscono la sua testa come un totem preistorico. Questa cavalletta sa mimetizzarsi, le sue ali sono diventate foglie. Sengaremu samana pada bulu indologo. Sengaremu samana pada bulu indologo. Adamu samana silapae ara silapae. Ho vagato alla ricerca di qualcuno che ti somigliasse, ma nessuno ci riesce. Ma che cosa mi hai fatto? Dua bulu samana mate tongan indologo. Dua bulu samana mate tongan indologo. Gasi samana rion roi ala rion roi paren usengaren. Ritorna quindi, ritorna dall'altro lato della notte e quando il tuo battello avrà raggiunto la sponda, allora parleremo. Sengaren samana pada bulu indologo. Sengaremu samana pada bulu indologo. Adamu samana silapae ala silapae. Butungan manangin.
Sono contento, i miei piedi sono contenti, le mie mani sono contente dopo il lavoro, i miei occhi sono contenti quando guardano le risaie e la vita è dolce. Va per gli antichi sentieri sui quali i nostri padri, gli anziani, hanno camminato. Lunga e difficile è la strada per giungere a Toragia, il paese dei vivi e dei morti. Nel paese di Toragia, al sud delle isole Sulavesi, i riti si susseguono come si susseguono i giorni. Riti dal lato dove sorge il sole, il fumo che si alza, e riti per i morti, laddove il sole tramonta, il fumo che discende. Nel paese di Toragia, le statue di legno dei morti, nelle tombe finestre, guardano i loro figli e i vivi le guardano perché hanno dimenticato il timore della nascita e della morte. Quelli che sono stati raccolti dagli dèi del sole calante, quando arriva il momento di morire, vanno nel villaggio dei solitari. Vengono adesso da tutte le parti. Camminano talvolta anche per 10 giorni quelli che sono in lutto, poiché inizia e finisce con una festa. La canzone sarà bella e le offerte preziose per consolare il defunto. Lui e il suo respiro cessarono di essere uniti. Quel soffio che aveva sempre avuto. Che si poteva mai fare?
che si poteva fare? I vivi li chiamo, i morti li piango. Non chiudere la porta della tua anima. Lasciami entrare nel tuo cuore. La bara non deve toccare terra. Annuncia al morto che sta lasciando il villaggio per andare verso la vasta pianura. Va nella sua bara decorata, arriverà nel suo battello dorato. Noi siamo il fragile bambù che egli falcia. Noi siamo lo spesso bambù che egli taglia. Noi siamo la riserva dove egli prende la sua legna. Il corteo fa un lungo giro. Bisogna fare un lungo giro allo scopo di sviare gli spiriti maligni. È venuto il momento di rendere più sopportabile la solitudine all'anima del defunto, che vaga senza asilo, non ancora abituata al suo nuovo stato. Venite, innalziamo le lamentazioni, perché si possa iniziare il canto funebre, perché vengano adesso tutti quelli che sono in lutto, perché tutti i suoi parenti arrivino da ogni parte. Cantate un canto funebre per nostro padre, per colui che ci ha generato. Che le mie lacrime si spargano e umettino la terra. Fra poco si asciugheranno da sole, poiché anche l'oceano ha delle sponde. Questo viaggio è quello che dovete fare. Avanzate al centro del cammino. Nessuno può sfuggirgli. Nessun nascondiglio è sufficiente. La tua figlia preferita, quella che tu amavi, ti protegge e ti accompagna dolcemente per la spalla. Allora, vedendoli piangere insieme alla tua famiglia, pensi, sono morto, che farò mai? E senti un gran dolore. È mai possibile, Ani, che tu non sia più,
che tu sia partita senza speranza di ritorno. Vagare così lontano, senza sapere in quale paese ti fermerai. Devi considerare così questo mondo che fugge. Una stella all'alba, una bolla su di un ruscello. La luce di un lampo in una nuvola d'estate. Una lampada che vacilla. Un fantasma. Un sogno. Guarda, me ne vado. Guarda, non tornerò più. Come il fiore che sta per cadere, come il legno che sta per bruciare. Le nuvole si sono richiuse su di lui. Le nebbie lo hanno avviluppato. La sua dimora sarà la luna, il suo focolare fra le stelle. Egli è certamente sull'altra sponda. È passato veramente dall'altra parte. Laggiù le pietre sono caproni, laggiù i boschi morti sono bufali. Sei diventato sabbia. Pietre e terra sono diventate il suo nutrimento. Nel paese di Torage, i riti si susseguono come i giorni. È festa là, dove sorge il sole. È la festa della vita. Venite, adesso cominciamo a danzare su questa pianura bella, simile a delle perle. Rimaniamo completamente coscienti al presente. I vecchi guerrieri danzano e gridano per intimorire e far fuggire i nemici, gli spiriti maligni. Ah!
Nel paese di Toragia, i legnami scintillano. Le travi orizzontali sono preziose come delle cerbottane e le sponde inclinate del tetto conservano il riso al riparo. E le travi sono degli arcobaleni, affinché la terra arata porti le sue messi e che una dopo l'altra le sue risaie prosperino. Per la festa della mietitura vengono tutti da tutti i villaggi, con le braccia cariche di offerte. Con il cuore colmo di musica danzeranno fino all'estasi. Nel paese di Toragia, un canto, come il mare, che continua con le stagioni. Un'opera che non finisce mai. Thank you.
quest'anima che è dentro il mio cuore è più piccola di un grano di riso, di un grano di orzo, di un grano di mostarda, di un grano di miglio, del nocciolo di un grano di miglio. Questa stessa anima che è dentro il mio cuore è più grande della terra, più grande dello spazio, più grande del cielo, più grande di tutti i mondi.